Non me ne sono mai andato, mi son solo fermato per scommettere il mio futuro su queste 3 lettere. Cos'è cambiato? In parte tutto, in parte nulla. Al microfono c'è Ako, capobranco di sta giungla. Il successo non mi ha cambiato, perché ancora non ne ho avuto. Fa lo stesso anche se il disco non ha venduto. A me basta aver aperto e chiuso poche sere negli incubi dei vostri miti questa notte. La guerra per le briciole fa pena, accontentarsi fa ridere. Ascoltarvi sta scena può solo inginocchiarsi, e non perché mi senta al meglio me alle vostre chiacchiere. Preferisco un dignitoso silenzio. Questo è quanto, io non parlo dell'asfalto, non son figlio della moda, della rapa dopo frate me ne sbatto. Chiamami pure ingrato, la vergogna di sto rap malato, ma i 90 sono morti e mi fischi li ha sepolti. Ehi, era il 22 febbraio quando io venivo al mondo. Il 19 settembre quando è morto mio nonno. In 11 anni ho pianto accumulato rabbia, perché in fondo sapevo che 11 anni dopo aver restituito il colpo. Adesso aggiungi un altro pezzo a questo gioco, il quadro clinico ha valori negativi come foto. Ritornando a bomba del discorso, io non sto vivendo i miei migliori anni per accontentarmi di un secondo posto. Quindi capiamoci, uccido queste tracce senza alibi. Voi 16 delle mie barre pagami. Questa è vita vera, senza banda né new era. La mia voce è maledetta fra come la primavera. Ma non ho mai giocato a fare il duro, sono 1,70 scarso e stai sicuro che se la musica domani diventasse il mio futuro, tu sarai in prima fila al mio concerto solo per leccarmi il culo, bro. Sulla traccia state buoni, in fondo sinteto i campioni. Non conosco i vostri nomi, sono pieno di nemici, ma a corto di rivali e ai miei piedi l'Italia. Per questo indosso gli stivali e se lo scrivi ci rimani. Questo inchiostro è maledetto, perché quando tocca il foglio metto dentro ogni fantasma ed ogni spettro. Sai, lo stile non si compra a pacchi, io sono il re che si è fottuto gli altri scacchi. La capalla nel posto, quando entro faccio il botto come la notte a Ferragosto. Guardami negli occhi e fra tu vedi il vuoto, affoghi nella mia mente, devi tornare a nuoto. Scrivo quarti che diventano leggenda, tu 10 anni e porti fatti, infatti sempre al punto di partenza. Com'è che quando il piatto è pieno tutti vogliono mangiare, quando era vuoto invece tutti li a sputare.